Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Io principi Anche io Di mezzo Andate a cagare Andate a cagare Devo avere un sacco di attenzione dal mio uomo Se ti fa mi sfuggi Se sei misterioso Non puoi stare con me Io ho bisogno di un principe Riso Vez Segna Vez Ma poverino Mi pare che si mimetizza con la cuccia Sto cane continua nella cuccia Ma perchè lo disturbi? Ma poverino Era un po' maltrattato Oddio Oddio Eh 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 Poi magari lo vedo anche più vicino alla mia età Poi vabbè io si sa Ma Sto così Eh Mi piacciono molti piccolini Rischio continuamente qua Ok ok Ma tu quanto sei alto Scusa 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 Adesso come risponderesti alla domanda di prima? Cosa? Dai Simo fa sta cazzo Ma è normale che non sbucca la cappellossa Ma hai fatto Però qua sotto qua Ma cosa stai facendo Matteo? Matteo ma no ma siamo Guarda qua Questo è fuori oggi Matteo Ho i buchi sui bandaloni scusami Oh ma mica te ne sono fatto vedere un pisello Te ne sono fatto vedere un buco sui bandaloni Nel dubbio Eh? Nel dubbio Eh? Ma l'ultima relazione è per caso Dico questi così le ragazze Sì Sulla moto Sulla moto Sulla moto Sulla moto Sulla moto Sto accennato perché Sulla moto Sulla moto Sulla moto Io voglio sapere delle domande sulla moto Sulla moto Moooooooto E lui praticamente spesso trova il mastino lavico E ogni volta che trova il mastino lavico ovviamente è gioia per tutti Il mastino lavico Il mastino lavico è una carta importantissima È una leggendaria Veramente importante il mastino lavico E quando c'è il mastino lavico Lui dice sempre il mastino lavico per noi Ed è ovviamente Il popolo del web davanti ad una affermazione del genere Un po' solo che Stare male Straparsi i capelli Lanciare le gisele Mutande, boxer Qualunque cosa Sempre Staccato Staccato eh ciccio La verginità Quando arriva, arriva Cioè il momento in cui arriva Mattei, Mattei Non arriva la verginità Arriva Ha fatto una scelta Cioè Io sono sicuro che Da un paio d'anni Sono sicuro che Questo è tipo un intervento Che fai in modo che tu puoi tornare Vergine No vabbè Non ci credo che l'hai detto No, io Non credo a questa cosa No Scusami ma, cioè Arrivo a tutto Vabbè Adesso fa tipo A gugu giga Bello Quali speri sia la prima parola che dice Tiago Di bestia Di bestia Nooo Vabbè Magari un po' lo posso sembrare però Scusa un attimo green Come ti chiami su Instagram Matilda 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 Porca No Porta Porta, scusami Non capisco Matilda Scusa Matilda Ma Edda Dov'è che giri tu? Sono agitato però La prossima volta mi arrabbia ancora di più Non si può scherzare No, ho capito Ce l'ho ancora di mangiare fuori Ma capito? Non mi fanno ancora di mangiare fuori Ma capito? Mi dice mezzo Ricoverateli Cristo Dio Ricoverateli Scusa Queste posate che si muovono Il fastidio addosso Sì ma non mi avete filato Io pure faccio box Vero? Ah, wow Ma facciamo così Ma mai box così? Vedi queste unghie No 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 È troppo Lei abita vicinissima a casa mia Che cazzo dici? BASTA No Ma capica scusate Allora Scusate davvero No, non ho scusato Ho fatto un errore dopo Ho davvero fatto un errore Ho sbagliato No, scusate No, no, no Non ho scusato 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 La gamba La gamba Mi è parita la gamba Non ho fatto apposta Non ho fatto apposta No, dico male male Se poi In questa situazione qua No, no Sì, vabbè Deve essere dicendo No, no Non lo so Non mi sono permesso Ma Simone Tu hai visto Tu hai visto i video Spingo come un toro Quindi Mi hai fatto vedere Ma che t'ho fatto Ma non ho capito Di che video stiamo parlando Scusate Sono ricordata che ho un amico Che conosco da dieci anni E mi sono messa Insomma Mi sono innamorata Del mio amico di dieci anni Che conosco da dieci anni E ci siamo messi insieme Perco di diabo Marto E tu come ci sei rimasto? Io? Ci sono rimasto male Sai perché? Lo sai perché? No Perché? Perché me la dovevo chiamare più forte! No Con le mani Ma che problemi ha? Gli dovevo far venire chiappe nere ragazzo No, no, no Matteo Non scampo mai Non scampo Ma togliamo No Questo faceva veramente ridere Madonna No vabbè Ma cosa? Che contenuti parti Rubin? Stiamo esagerando però Ma perché ho la diarrea da tre giorni? No, facciamo un posto classico Un posto classico Perché sotto c'era lì Perché? Scusate No Perché i sette cerali so che Ci sono le fibre E le fibre in realtà Non fanno bene Per il ricordo Prima ho preso i fermenti lattici Ho provato a farmi una pera anale Ma non riuscivo Quindi Ok, perfetto Perfetto Va bene Va bene Guarda Io oggi voglio rispegnere tutti i telefoni Vuoi fare questa piccola cosa? Io non l'ho mai usato No, no, no Tutti i telefoni via Perché questa sarà una cella A godersi del primo e dell'ultimo momento Ok Un momento bellissimo questo qua Va bene E in quanto tale Io oggi ho portato una cosa Per voi entrambe Ed è un regalo Tu vorrei fare entrambe voi Scusate Che è il tuo regalo? No, no No, no Mettilo pure in borsa Oggi ho portato un regalo Perché Si stanca Ti vedo che si stanca Sei più abbronzata del solito oggi Puoi buttarli per favore? No, no, no Sì, sì Non hai avuto cura del mio regalo? Lì adesso li butti No, no, no Hai ragione, bro Tu mi hai fatto una promessa E hai detto che non erano i suoi fiori Ma non sono i suoi fiori Ho andato a rivedere tutto Ho parlato con lei Sì, cosa hai visto? Il pistillo E' uscito fuori Ma non sono i suoi fiori ti dico Ne ho comprati uguali Simili Ma non sono gli stessi Certo Non ho capito Quando cammino Arrivano prima loro e qui io Brava Brava Sì, sì, sicuramente Sicuramente Sì, sì, sono proprio belle Ecco, insomma Non solo grosse Perché alcune sono grosse Magari sono un po' cadenti Invece soprattutto Tu sono grosse e solle Sono... Poi, distanziate Nella maniera giusta Nella maniera corretta Sono perfette, secondo me Ecco, tu hai... La forza della natura Questa è la forza della natura Altro che numeri naturali Che applicata, eh Bravissima Adesso però Questo è il cazzo Sì, sì, sì Mamma mia Diretto così Bruttissimo No, scartano Bruttissimo Ma... No, no Ma come fa? E così, così, così Scusami, Carioli Ma genio Eh? Sì, sì, no, dai Sono un genio No, no Sono intelligentissima Genio, no Genio, no Genio, no Genio